Musica Ok ci siamo ho avviato tutto A posto E da un po' che anche non dico Bentornati ladies and gentlemen Così mi andava per voi Per voi che ci guardate Anche tu fai anche il tuo saluto Perché a tutti mancano il nostro saluto Ma io lo faccio già Hai già fatto il saluto Però dato che faccio due video di multiplayer Allora lo farò io Era quasi simile Ok lo faccio io Siamo nuovamente qui con Pantano app E io sto registrando Subito è entrato senza neanche un Ma è quello dell'unico Temo che sia Oh mio dio Ok Svadia Svadia Man at arms O crossbow man Man at arms vai Ok c'è uno scudo abbastanza Paua Ho solo mille monete d'oro Oh eccomi Mamma mia quanto sono figo Dove sei? Credo di averti visto Sto No no Sto ancora selezionando la roba Ah ok Quindi non puoi essere tu Oh mio dio Guarda quanto sono figo Ok ho fatto ma Devo aspettare che Io ho scelto Ok ci sono Oh mio dio Dove sei? Sono sul cavallo tipo io E sul cavallo? Si Anche io Oh No ok Quello non eri tu sicuramente No io sto Io sto ponendo a spade La gente che c'è dentro Tipo Che c'è dentro? Eh c'è gente dentro il castello Non so cosa stia facendo Ma sono tutti i nostri amici tipo Oh Cristo Mi ha disarcionato Fuori col cavallo Che sta tentando di ucciderci Ah ma stanno entrando tutti dentro Oh mio dio Il castello è perso Il castello è perso per sempre Come penso? Oh Cristo di salto ha fatto Quello col cavallo Aspetta un attimo Ma tu non stai Con noi che assediamo Io sono con gli Swadia Cioè sono dentro Sono dentro il castello E' dentro? Si Ok No Non posso tipo uscire da questo maledettissimo No eh Da questa maledettissima porta Che sei davanti al castello? Si però vorrei aprirlo Eccomi Ciao Rexen Tu ce ne l'ho fatto Maledetto Non ci provare Vieni un po' più qui Vieni un po' più avanti qua Sto aprendo il cancello Stai aprendo il cancello? Si tipo farò morire tutti in questo No E' proprio come il più grande dei coglioni Apriamo il cancello Apriamo il cancello Voglio complicare un po' le cose E mi sono preso il coso Esattamente non so perché io Oh mio Dio un cavallo che gira da solo No non va Non lo apro il cancello Inutile Oh Ma che cacchio Oh mio Dio C'è un nemico che è entrato dentro Sta E' tipo il under Sta massacrando tutti con lo spadone È arrivato da dietro Non so come No nessuno proteggeva Le mura No Non so cosa devo fare esattamente Col cavallo In questo momento Sarò lui Ah no Ok pensavo di essere l'unico pirla Che ha preso il cavallo Mentre non c'è niente da fare Vabbè andiamo a cavalcare Verso il tramonto Cavallino mio Come fai a cavalcare Verso il tramonto Se stai dentro Un fottuto castello Eh sto cercando La via d'uscita Più Ah ok Allora uscita uscita Ma figuriamoci Questo è un castello Ma poi che castello è C'è solo una casetta lì Ah dannazione Prendiamo la mazzetta E andiamo Oh l'ho preso in testa È morto L'abbiamo L'ho ucciso L'ho ucciso io Il potere Oh mio Dio Il cosa È arrivato tipo uno Oddio si stanno lanciando Dalle mura Non so da dove cadono Tipo dal tetto Oh mio Dio Sono caduto dal cavallo Voglio provare Se la forza di gravità In questo gioco È buona oppure no Eh Voglio far salire Col mio cavallo Su una scala Oh mio Dio Un cadavere in mezzo Alle mura c'è Ce la posso fare Non dovresti Forza cavallo Eh esattamente Da dov'è che sali Oh mio Dio C'è un Ti sto guardando Vai Rex Siamo tutti con te No ok Ok no no Ok non ce la posso fare Hai fallito Ma perché sale così lentamente Dalle scale Lascia fare Ma aspetta Chi cavolo sei tu Eh nessuno di quei due Io sono morto ora Ah ok Però quelli ti stanno tipo Ecco Sto arrivando Rex Sto arrivando Sto arrivando Che mi trinca Adesso sei un nemico Appunto Così ci incontriamo Aspetta allora Come scendo dal cavallo Non mi ricordo più Eh Non ne ho idea F X C D No dico No B N Va bene cavallo Non ne vuoi sapere Direi di no Duale con R Ah ecco Ok dovevo tipo Dovevo tipo guardare il cavallo E dirgli cavallo Fammi scendere Cavallo Fammi scendere Devo aver sbagliato il gioco Ma cosa Butti giù Tu non butti giù Niente Buttate giù la scala No mio dio Ma Rexen sei tu questo Che sta salendo con la lancia Sì Tanto sei tu quello Che sta con la palestra E tentando di Con la spada Sì esatto No non sono io Che cazzo Sì Abbiamo vinto Dammi il 5 Frate No Sottilizza Cioè rendere tutto una sottoletta Una sottiletta Una sottoletta Una sottiletta Cosa sta facendo questo Perché prende a Rexen dove sei Ti sto cercando Beh non so Perché c'è un RG Seno in mutande qui Eccolo sei tu Quello là sotto In cavallo Col cavallo Oh mio dio No non ho il cavallo Quello è cauto di sotto Ora verranno presi ammazzate Non hai il cavallo Ok quello sei te Quello con lo spadone Ho appena alzato la schiava Allora sei dall'altra parte Maledizione Stavo tipo facendo un cappottone Qui tra poco Dammi questa maledetta Mazzetta Due mani Ok Oh qui è questo Oh mio dio Quanti sono Chi mi ha ucciso Ah eri tu Nishka C'era tutta la gente Che saliva dalle scale Tipo non capivo più niente Sì sì ma immagino Siamo un po' tanti qui Allora Scelgo Infantry Perché quello è nudo Perché quello è nudo Vabbè gente che combatte nuda Ok non fatti domani In una guerra Perché non combattere nudi Ma sì Tanto si vive una sola volta Ma sì Che non chiede Andiamo a massacrarli tutti Uh oh mio dio Questo spadone Dannazione Questo di te Rex Questo si Eri te quello davanti a me Sì Ok Questo con la lancia Eh sì Sei sicuro Di essere te Con quel cappuccino Tipo Da orsacchiotto Di star wars Mi sa che ora morirai Tra atroci soffere Ti odio Ciao rexen C'è la testa dentro il muro Ok E mi sfotti anche Perfetto Guarda Chi è che Se Riesco Chi è questo Questo è Sipi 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 Non puoi girarti E trickshotarmi Con la lancia Aspetta Azione Più uno Ok Con questo spaccherò Le chiappe Alla gente Ok Ho preso qualcuno Credo Su serio Sì Con una freccia Cioè Sto facendo Due a otto Terribile Tu 07 E' ancora Meggio Vabbè dai Non sono il più Merdoso del server Dai Oh stanno salendo Fermateli Beh si sai com'è no Se lasci una parte Incustodita Ammazzato Eri tu Ciao rexen Ciao Tu sei quello Con la palestra Sì Quello c'è tipo Una lancia Conficcata Nel Non te lo lascerò fare Oh Oh No Guardate Se Bananoso Muovi Il culo E sali Eccolo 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 Erexen Uccidete Erexen Dovete uccider In testa Dovete prenderlo Dovete E' difficile Ucciderlo Prendetelo Alla testa Prendetelo In testa Lo volete Prendere Oh Mio Dio No Ma che gioco è Che non si può Prendere la gente In testa Sono stato preso Da un Amico Ok No niente Non ce l'ho fatta Sì L'abbiamo buttato Di sotto Muori Schifoso Ma stanno tipo Entrando tutti Da Dall'entrata principale Credo Ok Non è una bella cosa Sì Credo di sì Credo ormai Oh mio dio No E' un no Ok Non capisco Chi sono i nemici Chi sono gli amici Però sparo freccia a caso Oh mio E' tornata indietro la freccia Non so come abbia fatto Eh ho sparato Ma è tornata indietro Se sono morto Non è che ti Ti ha sparato qualcun altro Sì Probabilmente sì No Però il tempismo Della freccia Che tornava E' stato spettacolare Li suor A questa è la prima L'ho A questa è la prima